E' un'ora che affetto, dov'è essere finita, prima di vedere un po', il tempo è stringuta. Basta, ho deciso di andarmene, non viene po' più qua. Grazie, Cameriana, era ora, adesso io vado a cavallo. La rosa, la rosa, la rosa, la rosa, la rosa. Ehi, e Cameriana, siamo qui nella grande palladella, in cerca del mio nemico. Mi guardi, combatti, oggi si è fortunato, è il, è il gringo, alta la testa, un ring, vai, un ring, trovate, è una tua salute, non dimenticare. Grazie.